Quando hanno ucciso mio marito, hanno detto che la fattoria era loro. Avevo 72 ore per andarmene, 3 giorni per abbandonare tutto ciò che Thomas ed io avevamo costruito in 15 anni di sudore, sangue e lacrime nel deserto dell'Arizona. Mi chiamo Catherine McAllister, ho 34 anni, ma in quell'agosto del 1881 mi sentivo come una vecchia. Il caldo soffocante del deserto bruciava la pelle, la polvere entrava nei pori. Il silenzio della fattoria senza la risata di Thomas era assordante. L'hanno ucciso un giovedì pomeriggio. Thomas era andato in città a prendere rifornimenti farina, sali, munizioni. Cose semplici. Cose di cui le persone semplici hanno bisogno per sopravvivere. Non è mai tornato. Lo sceriffo si è presentato al mio cancello al tramonto, cappello in mano, occhi bassi, dicendo che era stato un incidente. Che Thomas era stato coinvolto in una rissa da bar. Che aveva estratto l'arma per primo. Menzogne. Thomas McAllister non aveva mai bevuto una goccia di whisky in vita sua. Era un metodista devoto, leggeva la Bibbia ogni sera prima di dormire e l'unica volta che vidi mio marito alzare la voce fu per scacciare i coyote che giravano intorno al polaio. Non era un attaccabrighe, era un contadino, un uomo buono e loro l'hanno ucciso. Chi sono loro? La corporazione territoriale dell'Arizona. Un gruppo di uomini potenti che volevano la nostra terra. La nostra fattoria si trovava in una posizione strategica. Aveva accesso all'unico torrente permanente in un raggio di 50 chilometri. Acqua. Nel deserto, l'acqua vale più dell'oro. E loro volevano ogni goccia. 48 ore dopo il funerale, Jack Brennan bussò alla mia porta. Brennan era il caposquadra della corporazione. Un uomo grande, con la barba rossa e occhi troppo piccoli per il viso. Sorrise, mostrando denti ingialliti dal tabacco, e disse che era lì per aiutare. Signora McAllister, disse, togliendo il cappello in una falsa dimostrazione di rispetto. Una donna sola non può gestire una fattoria. È un lavoro troppo pesante. La corporazione è disposta ad acquistare la sua proprietà per un prezzo giusto. $300. La nostra terra valeva almeno 5.000 e lui lo sapeva. Non è in vendita, signor Brennan, risposi, mantenendo la voce ferma nonostante la paura che scorreva nelle mie vene. Il suo sorriso morì. Gli occhi piccoli divennero 2 fessure pericolose. È sicura, una donna sola, possono succedere incidenti, come è successo a suo marito. Non era un suggerimento, era una minaccia. Chiusi la porta in faccia a lui. Le mie mani tremavano così tanto che riuscì a malapena a chiudere la serratura. Attraverso la finestra, vidi Brennan montare sul suo cavallo, ma prima di partire si girò e mi puntò il dito. 3 giorni. Alzò 3 dita. Poi spronò il cavallo e scomparve in una nuvola di polvere rossa. Passai quella notte intera sveglia, seduta sulla veranda con il fucile Winchester di Thomas in grembo. L'arma sembrava troppo pesante, strana nelle mie mani. Sapevo sparare. Thomas mi aveva insegnato a proteggere le galline dai coyote, ma non avevo mai puntato un'arma contro un essere umano. Ci sarei riuscita? Se Brennan e i suoi uomini fossero tornati, avrei davvero avuto il coraggio di premere il grilletto? Il vento notturno del deserto soffiava freddo, portando l'odore di salvia e terra secca. Sopra, le stelle brilhavano con un'intensità che esiste solo lontano dalle città. Thomas era solito dire che le stelle erano i nostri antenati che ci osservavano, assicurandosi che stessimo seguendo la strada giusta. Thomas, sussurrai al cielo, cosa devo fare? Le stelle non risposero. All'alba, presi la mia decisione. Non sarei scappata. Questa terra aveva il sangue di Thomas, aveva i nostri sogni, aveva 15 anni della nostra vita. Avrebbero dovuto strapparmi via con la forza. Passai il primo giorno preparando difese. Chiusi il bestiame nel fienile. Inchiodai-si alle finestre più vulnerabili. Misi il Winchester carico vicino a ogni entrata della casa. Riempì secchi d'acqua dal pozzo. Se fossero venuti, avrei resistito il più possibile. Il secondo giorno cominciai a sentire il peso della solitudine. La fattoria più vicina era a 12 chilometri. Non c'erano vicini a cui chiedere aiuto. Lo sceriffo era nelle tasche della corporazione. Ero completamente sola. Fu allora che mi resi conto di essere osservata. Era mezzogiorno quando sentii la presenza. Un formicolio alla nuca. Quella sensazione primitiva che i nostri antenati hanno sviluppato per rilevare i predatori. Mi girai rapidamente mano sulla pistola che ora portavo alla cintura. Sulla cima della collina rocciosa dietro la fattoria c'era una sagoma, un uomo, immobile come una statua. Anche a distanza potei vedere caratteristiche che fecero accelerare il mio cuore. Pelle abbronzata dal sole del deserto, capelli neri e lunghi, corpo magro ma muscoloso, e qualcosa nella postura eretta
orgulhosa vigile, que não era de cowboy bianco, indiano, e nostri sguardi se incontrarono per un momento eterno, pois comparve, semplicemente fondendo-se com le rocce come se non fosse mai stato lì. Il mio cuore martellava nel petto. Indiani Apache. C'erano storie su di loro nella regione, guerrieri feroci che resistevano all'espansione dei coloni, che difendevano le loro terre con una ferocia leggendaria. C'erano anche storie di massacri, di fattorie bruciate, di intere famiglie uccise. Ma Thomas aveva sempre detto che quelle storie erano esagerate, che gli Apache difendevano semplicemente ciò che era loro, come qualsiasi uomo avrebbe fatto, che noi eravamo gli invasori, non loro. Era tornato, era una minaccia. Stranamente, non sentii paura, solo curiosità. La mattina del terzo giorno mi svegliai con un suono strano, qualcosa di diverso nel silenzio abituale della fattoria. Presi il fucile e uscii cautamente sulla veranda. Il bestiame era libero. Il mio cuore affondò. Ero assolutamente certa di aver chiuso il fienile. Corsi lì, aspettandomi di trovare la porta forzata, segni di vandalismo, forse anche il bestiame rubato. Ma no, il bestiame era tutto lì, pascola tranquillamente. La porta del fienile era aperta, ma non forzata, semplicemente aperta. E poi vidi qualcosa che mi fece fermare di colpo. Tracce di impronte, ma non erano impronte di stivali da cowboy, erano impronte di mocassini. E c'era di più, 3 coiote morti, impilati ordinatamente vicino al polaio, le loro gole tagliate con precisione chirurgica. Qualcuno aveva protetto la mia fattoria durante la notte. Sei lì, chiamai ad alta voce, girando lentamente, esaminando le rocce, i cactus, ogni ombra. Susce, sei lì, per favore, mostrati. Silenzio. Poi una voce, profonda, con un forte accento, ma parlando un inglese perfettamente chiaro. Gli uomini cattivi vengono oggi, al tramonto. Mi girai nella direzione della voce. Era a soli 10 metri di distanza, uscito dal nulla, come si era avvicinato così tanto senza che io sentissi. Era l'uomo della collina. Da vicino, potevo vedere i dettagli. Aveva circa 40 anni, viso segnato da cicatrici che raccontavano storie di battaglie, occhi scuri e penetranti, una fascia rossa legata sulla fronte che teneva i capelli lunghi. Indossava pantaloni di pelle, gilet di pelle di cervo e portava un fucile Springfield oltre a un enorme coltello alla cintura. Chi sei? Chiesi, tenendo il fucile puntato verso il basso. Ma pronto, il mio nome è Nike, figlio del popolo Chiricahua. Questa terra, fece un gesto ampio, era della mia tribù, prima degli uomini bianchi. Mi ucciderai? Chiesi direttamente. Non aveva senso girarci intorno. Per la prima volta, qualcosa che poteva essere un sorriso toccò le sue labbra. Se avessi voluto, saresti già morta. Sono qui da 3 giorni. Era vero, avrebbe potuto uccidermi 10 volte. Perché mi stai aiutando? Nike fece alcuni passi nella mia direzione. Mi sforzai di non indietreggiare. Tuo marito mi ha dato acqua. 2 lune fa. Ero ferito, inseguito dai soldati. Mi ha nascosto nel suo fienile. Mi ha dato cibo, acqua, medicina. Non ha chiesto nulla in cambio. Ha solo detto, ogni uomo merita una possibilità. Ho detto che avrei ripagato il debito. Lui ha sorriso e ha detto che non c'era debito tra uomini buoni. Le lacrime bruciarono i miei occhi. Questo era così Thomas. Naturalmente avrebbe aiutato un uomo ferito, non importava chi fosse. Quando ho saputo che è morto, continuò Nike, você più grave, e che gli uomini cattivi volevano prendere la tua terra, ho deciso che il debito passava a te. Ti proteggerò, è mio onore farlo. Sono 7 uomini, avvertii, armati, pericolosi. Non devi morire per me. Nike mi guardò negli occhi. C'era qualcosa lì, una determinazione, una forza interiore che trascendeva la paura. Un guerriero Apache non ha paura di morire, ha paura di vivere senza onore. Tuo marito mi ha restituito il mio onore quando tutti mi vedevano come un animale. Ora, proteggo ciò che era suo, proteggo te, ma sono 7 contro 2, insistei. Il suo sorriso si allargò, rivelando denti bianchi. Tu hai il tuo fucile, io ho le mie abilità, e il deserto è mio alleato. Non sono 7 contro 2, Catherine McAllister. Sono 7 uomini stupidi contro l'intero deserto. Era la prima volta che qualcuno diceva il mio nome con tanto rispetto dalla morte di Thomas. Nike non era solo un guerriero, era uno stratega. Passammo l'intera giornata preparando la fattoria per un assedio. Conosceva il terreno come nessun altro. Ogni roccia, ogni arbusto, ogni depressione nel terreno che poteva servire da copertura o trappola. Verranno a cavallo, spiegò, accovacciato nella polvere, disegnando una mappa rudimentale con un bastoncino. Pensano che numeri e armi siano sufficienti, ma nel deserto la conoscenza è potere. L'intelligenza vince la forza
forza bruta. Per prima cosa, preparamo trappole. Naiché scavò busce poco profonde in punti strategici intorno alla casa, coprendole con rami sottili e polvere. Un cavallo che ci fosse entrato si sarebbe rotto la gamba. Poi posizionammo armi. Aveva nascosto fucili in 3 punti diversi nel mulino a vento, dietro la catasta di legna dentro il polaio. Se fossimo stati accerchiati in un punto, avremmo sempre avuto una seconda opzione. Sai sparare, chiese, testando il peso del mio Winchester. Ragionevolmente. Thomas mi ha insegnato. Mostra. Puntai verso una vecchia latina a circa 30 metri. Respirai profondamente, mirai e sparai. La latina volò via. Naiché annuì approvando. Bene, ma sparare a una latina è diverso da sparare a un uomo. Quando arriverà il momento tremerai. Il tuo cuore correrà. Le tue mani suderanno. È normale. Il trucco è respirare. 3 respiri profondi. Poi spari. Non pensi. Spari solamente. Hai già ucciso molti uomini? Chiesi. La domanda sendo prima che potessi pensarsi meglio. Non risposi immediatamente. I suoi occhi diventarono distanti, persi nei ricordi. Ho ucciso per proteggere il mio popolo. Ho ucciso per vendicare i miei morti. Ho ucciso perché questa terra era nostra e loro volevano prenderla. Ogni morte pesa sull'anima. Catherine McAllister. Ogni volta rimane inciso qui. Toccò il petto, ma non mi pento, perché ho lottato per ciò che era giusto. A mezzogiorno, cacciò 2 conigli con solo il suo arco. Arma silenziosa, letale. Mangiamo in silenzio, seduti all'ombra della veranda. Era strano. Un indiano Apache e una vedova bianca, condividendo il cibo, preparandosi a combattere insieme contro uomini della nostra stessa raza. Perché la tua tribù non è qui? Chiesi. Dove sono gli altri? Il dolore che attraversò il suo volto fu palpabile. Morti, o nelle riserve che è lo stesso di morte lenta. Il governo ha promesso pace, ha promesso terra, cibo, dignità. Menzogne. Ci hanno messo in campi come animali. Molti sono morti di malattie. Molti sono morti di cuore spezzato. Io sono scappato. Vivo libero, anche se solo. La libertà vale più della falsa sicurezza. Capi perfettamente. Lui ed io eravamo uguali. Entrambi lottavamo contro un sistema che voleva schiacciarci. Entrambi sceglievamo la libertà sulla sottomissione. Naiché, disse dolcemente, grazie, per restare, per combattere per me. Mi guardò e per la prima volta vidi qualcosa oltre la durezza guerriera nei suoi occhi. Vidi umanità, tristezza, solitudine. Tuo marito mi ha visto come uomo, non come selvaggio. Tu mi tratti con rispetto, non con paura. Sono rari i bianchi così. Vale la pena combattere per persone rare. Il tramonto dipinse il deserto di arancione e rosso sangue. Un presagio. Naiché era sul tetto della casa, immobile come un'aquila che osserva l'orizzonte. Io ero dentro, Winchester carico, pistola alla cintura, scatola di munizioni accanto. Il mio cuore batteva così forte che potevo sentirlo. Vengono, disse Naiché, voce bassa ma chiara. Corsi alla finestra. All'orizzonte una nuvola di polvere. 7 cavalli, 7 uomini. Brennan e la sua banda cavalcarono con arroganza, senza fretta, come se avessero già vinto. Brennan veniva davanti, fucile attraversato sulla sella, sigaretta in bocca. Dietro di lui, 6 uomini che riconobbi dalla città, mercenari, criminali, uomini che uccidevano per soldi. Si fermarono a 50 metri dalla casa. Signora McAllister, la voce di Brennan echeggiò nell'aria calda. Il termine è scaduto. Ultima possibilità. Esca ora e nessuno si farà male. La mia voce uscì più ferma di quanto mi aspettassi. Questa è la mia terra. Andate via voi. Brennan sputò la sigaretta e rise. Una risata sgradevole, piena di malizia. Va bene. Hai scelto. Ragazzi, bruciate la casa. Con lei dentro fuori non importa. 2 uomini smontarono, tenendo torce accese. Cominciarono a camminare verso la casa. Fu allora che Naiché si mosse. Non gridò, non fece rumore. Semplicemente emerse dal tetto come uno spirito, cadendo silenziosamente dietro il primo uomo. In un movimento fluido, così veloce che riuscì a malapena a seguirlo. Il suo coltello tagliò. L'uomo cade senza nemmeno gridare. Il secondo uomo si girò, occhi spalancati dallo shock. Ma Naiché era già in movimento. Rotolò, prese la torcia del primo uomo caduto e la lanciò con forza. La torcia colpì il secondo uomo in pieno petto, incendiando la sua camicia. Urlò, correndo in cerchio, cercando di spegnere le fiamme. Apache, qualcuno gridò. Il caos esplose. I 5 uomini rimanenti aprirono il fuoco, ma Naiché era già scomparso, fondendosi con le ombre crescenti del crepuscolo. I proiettili rimbalzarono sulle rocce, sollevando nuvole di polvere, ma nessuno trovò il suo bersaglio. Idiota, Brennan urlò, è solo un indiano. Accerchiate la casa. Non può essere in 2 posti contemporaneamente. Ma Naiché sembrava essere in 2 posti contemporaneamente. 3 posti, 4. Si muoveva come fumo,
apparendo e scomparendo, ogni apparizione seguita da un colpo preciso, un coltello lanciato, un grido di dolore. Uno degli uomini mise il piede in una delle trappole. Il suo cavallo nitrì, cadendo di lato, intrappolando la gamba del cavaliere. Le urla di agonia riempirono l'aria. Indietro, ordinò Brennan, sudore che scorreva sul viso. Raggruppate, non lasciateci vi separi. Ai 4 uomini rimanenti, incluso Brennan, si unirono in formazione difensiva, schiena contro schiena, armi puntate in tutte le direzioni. Era il mio turno. Respirai profondamente. 1, 2, 3 volte, come Nike aveva insegnato, mirai con attenzione attraverso la finestra. L'uomo più a sinistra, centro del corpo, bersaglio più grande. Premette il grilletto. Il rinculo del Winchester quasi mi gettò all'indietro, ma vidi l'uomo cadere tenendo la spalla, urlando. Non l'avevo ucciso, ma era fuori combattimento. La vedova sta sparando, qualcuno gridò. Ora erano 3, e la notte stava calando rapidamente. L'oscurità era amica di Nike, ma nemica dei cowboy. Abituato alla notte del deserto, si muoveva con facilità soprannaturale, mentre i 3 uomini rimanenti inciampavano, sparavano alle ombre, sprecavano munizioni. Osservai dalla finestra, cuore accelerato, cercando opportunità per un altro colpo. Ma ora erano scoutri, muovendosi in schemi irregolari, usando rocce come copertura. Uno degli uomini si avvicinò troppo alla casa, troppo fiducioso, troppo incauto. Senti un rumore lieve, il suono di mocassini sulla terra. Poi un colpo sordo. Guardai fuori e vidi l'uomo caduto, Nike sopra di lui, coltello ancora in mano. 2, la sua voce sussurrò nell'oscurità. Solo Brennan e un ultimo scagnozzo rimanevano. Maledetto selvaggio. La voce di Brennan eceggiò, carica di rabbia e paura. Sei morto, mi senti? Morto. Stava sparando a caso, sprecando proiettili, perdendo il controllo. La paura aveva preso il sopravvento. Fu allora che Nike fece qualcosa di inaspettato. Si mostrò, semplicemente uscì dalle ombre, rimanendo in piedi al centro del cortile, illuminato dalla luce di bolle della luna crescente. Il suo fucile puntato fermamente verso Brennan. Non sono un selvaggio, disse Nike. Voce calma ma carica di potere. Sono un guerriero. C'è differenza. Tu non capiresti mai. Brennan alzò il suo fucile, ma le sue mani tremavano. L'ultimo scagnozzo al suo fianco sembrava sul punto di scappare. Hai una scelta, continuò Nike. Butta l'arma. Vattene. Non tornare mai più. O muori qui, come i tuoi uomini. Tu decidi. Ci fu un momento sospeso nel tempo. Il vento si fermò. Il deserto trattenne il respiro. Poi Brennan fece la sua scelta. Premette il grilletto, ma Nike si stava già muovendo. Rotolò di lato, il colpo mancando per centimetri. In un movimento fluido sparò di rimando. Il proiettile di Nike non mancò. Brennan cadde in ginocchio, tenendo il petto, occhi spalancati dallo shock. Cercò di parlare, ma solo sangue uscì dalla sua bocca. Cadde a faccia in giù nella polvere del deserto e non si mosse più. L'ultimo scagnozzo lasciò cadere la sua arma immediatamente, mani in alto. Non sparare, balbettò. Me ne vado, me ne vado. Nike mi guardò alla finestra. Annui, lascialo andare. L'uomo corse verso il suo cavallo, montò con difficoltà e galoppò via come se il diavolo fosse alle sue calcagna. Forse lo era. Il silenzio cadde sulla fattoria. Un silenzio profondo, quasi sacro. Uscì lentamente dalla casa, gambe che tremavano ora che l'adrenalina cominciava a passare. Guardai intorno. 4 uomini morti, 2 feriti che non rappresentavano più una minaccia. Brennan morto. Era finita. Camminai verso Nike. Stava in piedi ancora tenendo il fucile, guardando il corpo di Brennan con un'espressione che non riuscì a decifrare. Sei ferito? Chiesi. Guardò in basso. C'era sangue sul suo braccio. Un proiettile di striscio. Niente di grave. Disse semplicemente. Presi la sua mano, lo portai dentro. Con stracci puliti acqua, pulì la ferita e la fasciai. Le nostre mani si toccarono e sentì qualcosa passare tra noi. Qualcosa oltre la gratitudine. Qualcosa di profondo e inaspettato. Mi hai salvato la vita, sussurrai. Valevi la pena di essere salvata, risposi dolcemente. Giorni seguenti furono strani. Lo sceriffo venne a indagare. Non ebbe scelta con così tanti corpi. Lo scagnozzo che era fuggito aveva raccontato tutto in città, incluso come Brennan aveva assassinato Thomas e tentato di rubare la mia terra. Con Brennan morto e la verità esposta, la corporazione territoriale si ritirò. Senza il loro brutale caposquadra, persero interessi nella mia fattoria. Ero libera. La terra era mia. Ma c'era un problema. Nike non poteva restare. Un indiano Apache, anche uno che aveva salvato una donna bianca, non era benvenuto nelle città dei bianchi. L'esercito ancora cacciava Apache rinegati. Se fosse rimasto, sarebbe stato catturato o ucciso. La mattina in cui si preparò a partire, sedemmo insieme sulla veranda per l'ultima volta. Il
il sole nascente dipingeva il deserto d'oro. Potresti restare, dissi, anche se conoscevo la risposta. Lavorare nella fattoria. Ti pagherei. Nike sorrise tristemente. Non è il mio posto, non è il mio mondo. Appartengo alle montagne, al deserto selvaggio. Tu appartieni qui, alla tua terra, ai tuoi sogni con tuo marito. Non possiamo mescolare questi mondi. Perché no a chiesi? Lacrime che bruciavano. Chi ha detto che non possiamo? Il mondo l'ha detto. La tua gente, la mia gente. Tutti. Siamo amici, Catherine. Guerrieri che hanno combattuto fianco a fianco. Questo è raro e prezioso. Ma amore, amore tra la tua razza e la mia razza. Il mondo non lo perdona. Aveva ragione. Sapevo che aveva ragione, ma faceva male. Ti farò visita, promissi toccando il mio viso gentilmente. Quando la luna è piena, guarda verso le montagne. Sarò lì osservando, assicurandomi che tu sia al sicuro. Sempre. E se avessi bisogno di te, accendi fuochi. 3 fuochi in linea. Li vedrò da qualsiasi posto e verrò. Prometto. Montò sul suo cavallo, un Mustang selvaggio che aveva domato, e cavalcò verso le montagne. Rimasi sulla veranda, osservando fino a quando divenne un punto minuscolo. Poi niente. Questo è stato 5 anni fa. Ho mantenuto la fattoria. Ora sta prosperando. Ho assunto 2 lavoratori onesti. Abbiamo espanso il bestiame, piantato un orto. La corporazione non mi ha più disturbato. E Nike ha mantenuto la sua promessa. Una volta al mese, nelle notti di luna piena, vedo una figura distante nelle montagne. È lì osservando, proteggendo. A volte lascio cibo nel posto speciale che abbiamo concordato. Una caverna a metà strada tra la fattoria e le montagne. Il cibo scompare sempre. Una volta 2 anni fa, ho avuto problemi con ladri di bestiame. Ho acceso 3 fuochi in linea. La mattina dopo, 3 uomini furono trovati sulla strada, legati e con una freccia Apache conficcata nel terreno accanto a loro come avvertimento. I ladri non sono mai più tornati. Mi sono sposata? No, avrei potuto. Ci sono uomini buoni nella regione che mi hanno corteggiata. Ma il mio cuore appartiene a 2 persone. Thomas, che mi ha insegnato cos'è il vero amore, e Naishe, che mi ha insegnato cos'è il vero coraggio. A volte nelle notti calme mi siedo sulla veranda e guardo le stelle. E so che da qualche parte in quelle montagne distanti un guerriero Apache sta anche guardando le stesse stelle, ricordando una vedova coraggiosa e una battaglia che abbiamo vinto insieme. Il deserto ha molte storie. Storie di violenza, di conquista, di perdita, ma anche storie come la nostra. Storie di onore, di amicizia oltre le barriere, di 2 mondi che si sono toccati brevemente e sono cambiati per sempre. Questa è la mia storia, la storia della vedova e del guerriero. E ogni volta che il vento soffia caldo dal deserto portando l'odore di salvia e terra rossa sorrido, perché so che lui è lì, è sempre stato lì, sarà sempre lì, guardiano silenzioso, amico eterno, l'Apache che ha salvato più della mia vita ha salvato la mia anima.